Una strada, una chiesa ed una piazza di un piccolo paese d'Appennino. Poi Sant'Emiddio gli prendesse in cazza e a quel paese gli cambia il destino. La vecchia, il vecchio, eppure la ragazza. Si trovano costretti ad andare in cammino e per il terremoto, questa circostanza, si ripete stranamente la transumanza. Ve lo dico con tanta costumanza. Nel 1971 al mio paese ero in una stanza, un terremoto con la colpì che mai nessuno. Era Tuscania di Maremma istanza. E quando ho sentito di Amatrice ognuno ha ripensato ancora a quei momenti, ma ha detto a loro: amici, state attenti. Ci porta sto disastro naturale, a quelle zone ci legano dei sentimenti, ci lega quel cordone ombelicale che fa in modo che ancora tutte le genti, capendo quanto il posto ancora vale, ci tornano nonostante la difficoltà estrema. Perché sanno quanto vale quel diadema. Ma vedi, Gian Pietro, questo è il tema. Ci si deve subito dar da fare, se no la maceria, sai, è un problema e non si può davvero più campare. Lavoro Amatrice era l'emblema, e anche torri in pietra qui che appare è stato frutto della transumanza e del pastor che veniva qui con costanza. Da bisogno mosso, di canetra nel bosco taglia un legno. Di norcia il guardiano gli corre addosso, ma il bravo giorro lo fa stare a segno. Ogni norcin da questo fatto scosso d'armarsi controvisso fa disegno. Norcia che a più di forze vincer crede, ma vince visso che nei santi ha fede. Decantare duversi ho stabilito con animo disposto e risoluto, così come poc'anzi abbio sentito a raccontare da un vecchio canuto. Punto per punto il fatto ben compito della battaglia fatta in pian perduto. Vi voglio dire come fu quel prato pieno di morti e tutto insanguinato. Decantare, signori, aviria voglia desta baruffa, de questa battaglia che succedeppe una rapita foglia che fatta fu per careggiare la vaglia, da dove originò tormento e doglia e ci andette a morì. Tanta canaglia e me consiglia. Sotto a Vetore va un piccol castello de zencari fonnato senza fallo, che de neve continua gli ha un mantello, e manco agosto ci si sente callo. Da man destra e sinistra è un piano bello, che quanto val nessun può mai stimarlo. Solo ci manca il diletto d'Apollo. Perché ci passa il sole a rompicollo. Se qui vi sgrassatore, ovver bandito, fosse pure alle forche condannato,
toccar potesse un albero condito, sarei rimesso da colpa o peccato. Che un altro luogo sì raso e pulito neppur l'avrebbe bebbeco fondato. Io te lo lodo e non te lo divieto, non l'avria fatto bebbeco d'orvieto. Circa un miglio lontan tra piano e costa va di faggi una selva spessa e vasta, dove capra e torel giammai s'accosta, che qualche tronco non recita o guasta. Cane tra nome, un guardiano apposta sempre ci sta, che coi vicin contrasta, e per il fuoco sol riserva questa, quando che il freddo maggiore li molesta. Tal è la selva che si chiama Canetra. Raggio di sol giammai per essa penetra, cioè si spenna a volar aquila ed anetra. E la gente la qual dentro si penetra, bisogna ben che l'armi sempre smanetra, come facessi tra Viterbo e Feletra.